Psicomorale Addirittura Vediamo un po' che ci droppa No, il 4 è il più merdoso E' quello che ha dato via tutta la merda E' inutile incolpare il 5, il 6 E' il 4 che ha fatto Andare la saga su quel genere Non mi dar soldi che non li voglio Riprenditeli Non offendere I Resident Evil 5 e 6 che hanno venduto più di tutti Che cosa vergognosa Non offendere Comunque mi hanno già dato una pistola Quindi è già bene La pipa non la voglia Andiamo un po' di qua Guarda, guarda Ti ha dato i mittini negli giudici Mi ha dato ancora di più Ma c'era un'altra pistola Vedete che andate via senza guardare Eh, andate via Sta arrivando Dove sta Dove sta la pistola Ma ce l'ho io Che cazzo torno indietro Perché secondo te la lascio lì per voi Ma me ne porto tutte e quattro io Mi faccio quattro slozzo di pistole Piuttosto Ma non ho lasciato qui Avete lasciato qui con gli Hunter Capita che siete dei rotti in culo Sotto la dietro per prendere la pistola che ce l'ho io Bullateli, bullateli Allora, l'ho ammazzato a spallato questo qui È morto Adesso mi devi curare cazzo Ho avuto più vita Ci penso io Mind detector E' lì qua Il detonatore di me è utile Per caso Mi hai missato Togliti tu coglione Vai via Sì, perché te la do la pistola Guarda Io ti volevo dare lo spray Non le voglio le cure da te Stammi lontano Guarda come bull Bulla Non lo bullo Mi sta sui coglioni Vai sul mio canale E dona 50.000 bit Per i picca Vado Anche 100.000 e mezzo Ci fa tonda Ragno, ragno, ragno Anzi, ragni C'è più di uno Ah E' uno E' un altro sulle scale Qui c'è nulla No Andiamo di qua No, bisogna uccidere il ragno Di qua c'è il leone Cazzo, ma ha preso uguale Cazzo, ma manda un dungeon Il maiale Che mi c'è colpi della pistola Chi c'è, chi c'è la pistola Io ma ho Non c'è colpi Vieni, vieni, via colpi No, no, su Non c'è nulla Si vede una erba bluda Perché Sto morando Non c'è lo spray Ah, perché lo spray pure Anche il veleno Ah, se si è avvenuto C'è l'eba blu Aspetta Ah, si Mi sembra quello Merda Questo è il mio No, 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 no Ma te c'è nulla Ma c'è un altro spray Stiamo benedetti Maledetto Molotov cocktail Eh, aspetta, ti do Ah, lì, vieni qua C'è l'eba blu Ti do il Ah, yeah E mori, ma hai detto Oh Sto in danger Vieni qui, do le munizioni Vieni qui Donna Muori Via qua, via qua Vieni accanto a me Sì, eccomi Vai Grazie Ehm, tieni lì Qui c'è uno spray chi lo vuole Vieni qui Excuse me Ho trovato le moto C'è una pistola lì, eh La scarica Eh, pigliela Se non c'è niente Vieni di nulla Io c'ho più cure Quindi regolatevi Io No, figlia Prendete i colpi Ricarica Dai, va via Qui c'è gli hunter Occhio, eh Come l'ha missata È davanti Ah, l'ha presa Ti riprucià, maledetto Ti riprucià, schifoso Ah, è ancora vivo Ti riprucià Indietro Indietro Mi vuoi dare le munizioni Oh, lancia granata Ah, sì No, figlia di colpi Colpi pistola Chi ci dà la pistola Sì, ma perché li prendi Se non sono per te Ormai che sono lì Li prendi E li porto No, li stavo prendendo io Li prendi E non li hai Che cosa fai, Moro? Che dire, grazie Fai solo perdere tempo Basta Qui c'è gli hunter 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 Deve andavanti voi Io sono disarmato Vai, vai E quando arriva Non arriva No Ma lo vado a chiamare Aspettate Non è qua Non è sulla prima scala È più avanti Eccolo qua Ah C'è una pistola Aia Io io Dai che ce la possiamo fare Quante di merda Qui c'è un altro Qui è qui Come si trigger Ma mira, lo Kevin Dai Sto facendo gli headshot Genni GG Qua dentro c'è l'inferno C'ho nove colpi E voi? Caricate le pistole Caricate Ci sono i cani I cani No, è che c'è leoni qua dentro Qui si Qui sono le granate No, ma ci sono granate E le prende lui Ovviamente No, le ho play Guarda Il tuo culone Minchia L'autismo Cazzo Calma E' l'ottino E' l'ho preso per ricaricare No No Vaffanculo Non mi posso fidare Manco di voi Cazzo Manco stai giocando Con degli sconosciuti Ah Ah Ma preso Ma preso Ma preso Merda Il cane Paragli Dov'è Ma lo premiamo L1 Per mirare Cazzo E' morto E' bo Gli soccorri del pompa Qui Arriva Guarda E' buggato Moro Sto cercando roba qua Sto la cura Mi sto curando C'è assito munizioni Bo Andiamo di qua Dun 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 Ce n'è due Mi infelito io Ne è morto Questo se hai preso una cronata C'è da me viene fregato un cazzo Morto Ce n'era due o tre qui? Due Tre Ce n'era due Dun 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 Che chirito Bravo Chiritino Chiritino Ma l'originale Remake quale? Remake C'è gente che parla in sottofondo Chi è? Chi è? Che dici? Che dici? No Mia madre Che dici? Che dici? Tedesco Tedesco Mi sono stato rimandato a tedesco quindi Vai a studiare invece che tra i videogiochi 5,8 ho stato rimandato Ma che cazzo? Ma sei teletrasportato? Sì Magnum revolver Ma no Oddio Sto scarico Ma io sono una stecca di igno Ma dove vado? Tutto qua Non c'è una pippa Dun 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 Qui c'è colpi della 45 Nooo E' quello che ho buttato via io Dammi a me dammi a me Per fare il più uso intero in nove ore Oddio Ma hai idea Sì però Nove ore penso che sia poco Vabbè dai sei in blind Qui c'è un spray medico Qui c'è l'hunter nel bagno Occhio Ehi su scarico Cosa c'è una pistola tutta carica bugiardo maledetto Ehi Devo riordare la pistola qua Ma questa ci fai in uno Non lo mira Mia pompa mia Niente Oggi Moro è in forma Ma l'ho preso Prendi colpi della Magnum qui che non si sa mai che magari la troviamo E' una pistola tutta carica bugiardo maledetto Non c'è altro via Andiamo Eh lo devi finire con tutte e due però eh Arrivano anche io Beh che visto anche c'è la rotta Veloci veloci Nooo il posto delle mine Eh ne facciamo come prima mandiamo uno suicida Se ne faccio tre in danger Sì basta che vi sbrigate dove cazzo siete Abbiamo sbagliato sai Adesso Alvin Amm Ma che ce l'ho casinio? Ma dove sono le mine? Anc anc devo andare avanti Anc che ci ha meno ii di tutti Anc Forarti corri avanti corri avanti Ah, va bene. Non usare lo spray finché non sono testato. Certo che no. C'è manco una mina. La rivincita, cazzo! Maia, la mia è in mezzo, moro. Che di troia. Moro, cosa cazzo stai facendo? Merda. Non ho munizioni per niente. È morta, è morta, è morta. Qualcuno piglia stai colpi. Che colpi sono? Stop. Aspetta. Bounce. Tan tan tan. Merda. Non hai... Un po' di cazzo. Non hai... Un po' di cazzo. Nooo. Che sache a quando è in mezzo? C'è api! Voi che avete la pistola, dai! L1 e go! Ecco! Maledetta! Voi che avevo la miscione! L'estero! Abbiamo le manzioni, la manzioni! Senza! Nooo! Un'è morta, è scoppata L'altra? Eeeh, un botto qui Maledetta Il fugo che mi subisco solo come una puttana C'è un'ape in aria che non attacca, ok è morta Dove andiamo? Aspetta, siamo frenati Avvicinati Avvicinati Vai Dove sei andato? Quale porta? Nella blu Questa è la blu Però aspetta, mi sento un'altra Eeeh, c'è due altri due api, che cazzo Andiamo, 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 andiamo Non c'è più scopi Non c'è più scopi Non c'è più scopi Non c'è più scopi Non c'è nicas Non c'è più scopi Non c'è più scopi Non c'è più scopi Veniamo dall'altra parte Eeeh, no E andiamo nella stanza a fianco Entriamo, andiamo a destra Entriamo lì No, dietro c'è un bivino Non fa però, mi sembra Non c'è più scopi Da dove si viene dove ce ne ha le api C'è le altre porte, da una veniamo E da una siamo entrati qui Io sono passato Io no Ragazzo lo spargo da via No, ce ne sono due anche qui Niente, ricchi Mamma cocco boccato Eeeh Io sono quasi morta C'ho un muro di hunter che non mi fanno passare No, non ci riesco Mi bodybloccano Sì Dai, è un brutta puttana di una rana Sono morto per terra Cosa sta via davanti alla porta? Quella a destra? Io sono morto Morto morto? Siamo morto per terra, viva No, mamma, ho fatto quell'attacco da dietro Quello lungo, mi si chiama Sì, ok Eh niente, sono rimasto solo Vai che ci sono Ci sono rimaste due api Due hunter Tre hunter, che due E poi ne lo so Muoio qua dalle mine adesso Vado col lanciafiamme ad affrontare gli hunter, guardami Ma l'ammazzi con nove? Con nove furie Ma non stanno bloccati con un lanciafiamme Si muovono comunque No, gli stunni mi sembra Ma non credo Il momento del colpo deve essere stunnante Prova un po' Se te ne avanzo vai a fin di ammazzare quelle api che c'è arrivato Ma che avanza? Ma è ancora vivo quello? Io mi hanno quittato Ah ok, perché sento urlare help Tre Quattro No, li ho uccisi davvero, gg Te l'ho detto E' potentissimo cazzo E' finito, è finito Io vado carissimi, ci vediamo alla prossima Dammi bene Ale Ma chi è che aveva uno spray ed è morto? Ero io Quindi mi state dicendo che quelle api non le avete manco uccise No No, ne è rimaste l'ultimo Niente Che l'ammazzava, spallate Avevate un bordello di munizioni, cazzo No, io no La spallate Ho dato 23 colpi a quell'altro Cosa ci ha fatto? Gli ho anche sparato anch'io, cazzo Cosa ci ha fatto? Brutta zoccola Questa è full vita, oh Non l'avete mai colpita Braio Ah, Braio Ma davvero si è cambiato nome così Niente Ma è tipo Gastino Che cosa triste Mi devi bullare Braio Ma io GVB però Ah, le liquidi non ti odio Soltanto perché Ora vai nel mio canale e doni 100 euro Solo perché non ti odio No, no Mi ha triggerato, cazzo Il mio canale è questo Ora ti mando il link Ma aspetti là Questo è il link Ecco qua Ah, le vai qui Doni Doni tutto quello che hai Proprio tutto Anzi Linki direttamente Il tuo IBAN Forse poi ci penso io Fatti tutto C'è le minerie Sta' attento Eccola là Ti è chiamato ZB89 No, allora ora lo puoi Ora lo posso bannare Cazzo Ora lo puoi bannare Ah, qui c'è la sanguissughina È vero Non l'abbiamo uccisa Giusto Beh, col piedino La schiaccia La può schiacciare È la meno Un cerchino C'è Kino Cosa fai? Bulli? Shark Arrivi Bulli Guarda Guarda Col coso elettrico Ammazzato Ammazzato Cazzo Te l'ho fatto Allora usa la magnum La possiamo La magnum Puttana Ce l'avessero data La magnum Mi sono portato Quei colpi di merda Fin Fin capo al mondo E niente Non è servito a nulla Non me l'hanno mai data GG È rimasto Sono tutte qui le armi Cazzo Guardate Sapello È rimasto i tre hunter famosi Ce la fai Dai si pieno No è rimasto Dove è scatto sui tre hunter Scusa No No i tre hunter famosi Sono rimasti Sì Saranno tre hunter al giro Cerca Guarda un po' Non ti ricordi dove Dove stai Eh io Quelli che vengono in mente Li abbiamo ammazzati tu Quegli strani Cioè quelli che Ce l'avamo sempre Certo che Con l'ultimo Alte volte Qui sicuramente c'è qualcosa Nella di queste Di questi piccoli qua Ce n'è mille C'è una mia davanti a me Sì ma finirlo così è triste Però Vabbè basta finirlo Basta Posso rifare Ok qua siamo qui Indietro c'è un No perché warning Mancano tre minuti Mi da warning Madonna santa Sta cosa Non la sopporto Te lo tengo io E' tempo Metto il cronometro Sì sì Ti buco Eh Che warning Quando manca poco tempo Però Eeeh Non si è mai capito Sai dove Ecco Sai dove No aspetta Ma c'è un cane vivo qui C'è un cane vivo lì Perché c'è un cane vivo Cioè abbiamo lasciato un cane vivo Eeeh Siamo dei coglioni 30 secondi Vai Morto morto No no ti basta le armi che c'hai Siamo quasi a un minuto No ma qua ci sono Dei mine Qua è morto Ken Quelli che hanno ucciso Ken Non li avevo mai trovato Il cadavere di Ken Giusto No Non si è mai trovato Qua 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 Sono qua Vabbè Non è così Non è così Sì che la volevo finire Però Sì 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 La rifaremo Dai L'abbiamo fatta È very hard C'è scritto Eh sì